Pavesi presenta I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Po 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 fare Tu re Artù non rontolare Presto andatelo a cercare Questa macchina è incredibile Sembra quasi un'automobile Del mio geniole il pedaccio Delinquenti me l'han rotto Quelli la mi han messo sotto Si va bene ma l'ancillotto Porterie c'è un freno rotto Mamma aiuto casco sotto Quella Peppa ha fatto un botto Si era rotto il manicotto Arriva l'incuattro il quattro occhio Giù un pepe nel candelotto Si va bene ma l'ancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto Succede un quarantotto Po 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 E morale della favola In tavola E in tavola Gran Pavesi Viva la leggerezza Viva Gran Pavesi Gran Pavesi Come un buon pane leggero Leggerissimo Dorati Appetitosi Sempre freschi Linea verde Gran Pavesi I crackers da tavola Leggeri Leggeri Così leggeri Per sentirsi leggeri Viva la leggerezza Viva Gran Pavesi O Che cosa fia A A A A